Buon pomeriggio a tutti amici e amiche amanti di Sport Isili. Oggi la 12ª giornata di campionato, il campionato di Serie C1, Girone A, ci presenta questo match attesissimo tra Palermo Calcio a 5 e il Palermo Futsal 89ers. Una partita che chiaramente ha bisogno di poche presentazioni, è un derby. Già possiamo anche semplicemente dire questa parola per far capire quanto le due squadre tengano a fare risultato, ma c'è sicuramente un dato, un fattore che bisogna sicuramente evidenziare, ed è quello che nella rosa degli 89ers c'è un certo numero 9, si chiama Vincenzo Messeri. Chiaramente la parentela con Salvo Messeri la conoscono tutti. Oggi si gioca una sfida tra fratelli contro uno, il presidente, l'altro gioca in campo, ha giocato tantissimi anni col Palermo Calcio a 5, tantissimi gol. Intanto i direttori di gara stanno facendo scorrere le due squadre con gli abbracci qua, strette di mano, con Lo Buio e D'Antoni con il portiere, anche qui tanti abbracci con Vincenzo Messeri, tanti sorrisi, soprattutto per ricordare quante battaglie sono state fatte. Anche qui l'abbraccio tra Mineo e Messeri bellissimo. Poi con i direttori di gara si attende soltanto il fischio dei direttori di gara, ma nel frattempo noi parliamo un po' di statistiche, perché vediamo la classifica. Al momento 8° posto in campionato per il Palermo Calcio a 5, 9° posto per gli 89ers. Le squadre quindi possiamo dire che effettivamente hanno avuto un andamento abbastanza simile, perché sono 11 i punti del Palermo Calcio a 5, sono 10 quelli invece degli 89ers, soltanto un punto di differenza, ma ci sono dei dati molto importanti, perché occorre parlare anche dell'aspetto dei gol fatti, dei gol subiti, molto importante. Perché gli 89ers è il quarto miglior attacco del campionato, 42 i gol, è una squadra che segna tantissimo, soltanto 23 invece quelli del Palermo Calcio a 5, una squadra che infatti detiene il terzo peggior attacco del campionato, ma è la quarta migliore difesa. Anche qui è un dato molto importante, contro invece la 9ª migliore difesa, che è quella della squadra ospite. Tanto le due squadre si stanno schierando in campo, vediamo Russo, Marretta, Lo Buio, Davì e con la maglia numero 6 Tuzzolino. Quindi sono questi i 5 che inizieranno dal primo minuto. Panchina al momento chiaramente per Alfonso Adami, anche lui osservato speciale, panchina anche per il numero 9 Vincenzo Messeri. Ma nel frattempo il minuto di silenzio con gli italiani che stanno guardando le panchine. Noi vi lasciamo col silenzio. Anche gli applausi del settimana tra i due arbitri, ed è tutto pronto per cominciare questa partita. Il quintetto iniziale l'abbiamo detto, da parte degli 89ers invece vediamo Settimo Lapi in versione pivot con la maglia numero 29, poi Pasquale Marotta con la 21 e poi con la 25 il 26, scusa, il capitano Simone Garofalo. Poi tra i pali abbiamo Marco Pastore, adesso vi diremo anche deve essere Salvatore Mazzamuto a partire dal primo come laterale di sinistra. Intanto i direttori stanno guardando il fischietto e inizia pure la partita con il primo tocco per gli 89ers, che la controllano subito sotto i nostri schermi. Pressione di Davide, subito molto attivo. Poi col colpo di di Lapi si era complicato un po' la vita qui Mazzamuto sulla pressione del giovane funambolo del Palermo Calcio a 5. Panchina al momento anche per Vincenzo Taricca. Panchina, questo è un giocatore che può dare tantissimo entrando anche dopo qualche minuto. Assolutamente parte dal primo. Marretta, il capitano Davide, la controlla e si appoggia nuovamente dal suo capitano. Poi viene cercato Tuzzolino, palla che però non arriva dopo 40 secondi. Partita subito che fa capire che le due squadre abbiano non timore dell'altra, ma che comunque sappiano quanto sia fondamentale non sbagliare nulla fin dai primi minuti. Infatti vediamo subito una fase di studio in questo primo minuto di gioco. Lapi, pallone, cerca il capitano Lapi, cerca col sinistro di vedere Mazzamuto, viene chiuso però dall'ottima chiusura da parte di Davide. Garofalo, la giocata e il dribbling, punta Tuzzolino, poi il raddoppio da parte di Russo, riesce a rimanere comunque lì la palla. Garofalo
Marotta, le finte, col mancino, vede Garofalo, ha lo spazio per calciare, va da Mazzamuto, palla al centro e lo buio, la blocca in 2 tempi, anche con la protezione del solito capitano Marretta. Tuzzolino, Marretta, Davi centrale, qui pallone molto rischioso, ma comunque facile preda di Lobuio che va subito avanti a cercare Russo che ha detto qualcosa al portiere, forse la voleva di sopra questa palla, invece ha cercato una profondità, questo rilancio. Pubblico presente qui al Tocha Stadium, una buona affluenza, ci aspettiamo chiaramente che possano arrivare anche tante altre persone. Mazzamuto la controlla, poi si complica la vita Garofalo qui anche contro Tuzzolino, poi il destro di Marretta che Davi, l'ultimo tocco è proprio del giocatore rosanero con il contrasto contro l'Api, vice capitano di questa squadra. Garofalo viene affrontato, poi palla al centro e allontana con la testa Russo. Era una buona tattica lo schema verso Marotta, sponda verso l'inserimento poi di Mazzamuto, ma non è arrivato perché comunque il giocatore con la maglia numero 21 non l'ha presa proprio benissimo. Infatti possesso poi rosanero, sto comunque nuovamente ceduto alla squadra gialla. Marotta vuole il Divi contro Tuzzolino, riesce a saltarlo, Marotta allo spazio, può calciare, calcia! E palla che termina fuori con Lobuio comunque in posizione. Lobuio in avanti, c'è per cercare Russo che la mette giù molto bene con il petto, poi lotta contro Garofalo, ottiene anche la rimessa laterale della zona offensiva del Palermo, che al momento non ha ancora calciato in porta dopo 3 minuti. Davi, solito dribbling, si è appoggiato alla Marretta. Tuzzolino, Davi chiama Russo, scarica sul compagno, poi si inserisce Tuzzolino, palla sbagliata, qui lo scontro contro l'Api, fa un grande lavoro Tuzzolino ed è tutto regolare, grande lavoro qui difensivo, non soltanto tecnica, non soltanto grandi giocate, ma anche recuperi difensivi. Tutto questo è gioco di Tuzzolino, poi la recupera palla a Davi, poi ripartito Tuzzolino, vede Russo, si va un po' a chiudere sul lato di sinistra, viene chiuso da 2 avversari, lottano e l'agonismo è subito molto importante per la scivolata di Marretta che viene sanzionata dal direttore di gara, nessun cartellino chiaramente, fallo di Marretta che sembrava aver preso la palla ma probabilmente è stato forse fischiato per un gioco pericoloso, chissà. Chiaramente non un gioco pericoloso ma un intervento molto duro. Mazzamuto, l'Api prova a girarsi, non è dello stesso avviso Davi, fa comunque buona guardia. Garofalo, Marotta può puntare l'uomo, lo salta Marotta, palla perfetta messa al centro, cercava forse l'inserimento di qualche compagno, c'era Mazzamuto, non ha toccato la palla, a toccare è stata forse Lobuio e invece no, perché il direttore di gara non dà calcio d'angolo, invece l'ha rimessa dal fondo. Poi Mazzamuto viene richiamato dall'arbitro. Il telecare si fa rispettare. Lobuio va sempre lungo in avanti per la palla al centro, poi Russo la controlla, si è giocato molto bene, ma grande palla qui. Poi Davi alza questa palla, Russo la mette giù, poi calcia improvviso e 2 tempi, la blocca Pastore. Un'ottima azione del Palermo, poi senza battere lo stile qui Marretta, perfetto. Il tempo si riscalda, Alfonso Adami, versione pivot, poi la spinta di Davi su Mazzamuto. Calcio di punizione, il Torigara fa allontanare Davi, sul punto di battuta c'è Mazzamuto, poi vediamo centrale Garofalo e anche largo Marotta, poco più avanti invece l'Api in la zona più nobile del campo, quella dell'attacco, per tentare di fare i gol, ma si torna dietro. Marotta salta Tuzzolino, Marotta ancora, grande giocata di Marotta, chiude benissimo col ginocchio Lobuio, ennesima giocata, fa finta di andare sul mancino, poi in realtà va sul destro. Garofalo, Mazzamuto, esce in pressione Davi, c'è anche il Russo, palla che viene alzata, Marretta ancora una volta.
Poi il russo la controlla 2 volte, gioco di prestigio, ma non riesce comunque a tenerla in campo. Si lamenta il 19 e chiede, dice al direttore di gara, non è uscita, ma non è dello stesso avviso del direttore di gara. Mazzamuto intanto, centrale, Lapi prova a girarsi, si appoggia nuovamente al numero 5. Palla di ritorno, 1-2 tentato, poi Marretta contrasta. Ancora Lapi, spalla alla porta, si gira. Garofalo scende, Marotta, poi prova l'anticipo Tuzzolino, ma sbaglia ancora una volta. Marotta, salta tutti, Marotta, fa cercare la porta, ci vede ancora il rimpallo, Marotta! Un po' fortunato col rimpallo, ma va bene così, ed è 1-0 per gli 89ers in trasferta. Si sblocca la gara al minuto 7 di gioco. Marotta al momento sembra imprendibile. Prima batte Tuzzolino con l'anticipo, poi cerca Mazzamuto che era largo, un pizzico di fortuna, e poi riesce comunque a calciare e trova il gol dell'1-0. Ma la partita è ancora apertissima, 7 minuti di gioco, 1-0, e adesso sta per entrare Alfonso Adami. Marretta, russo, probabilmente è l'ultima azione, almeno di questa parte di match. Russo, Garofalo, centrale, Lapi prova a girarsi, la sponda, Mazzamuto non rischia e torna dietro da Garofalo. Poi Marotta, Lapi vuole il dribbling, Lapi vuole il destro, vuole calciare, Lapi ancora porta spasso alla difesa, poi si appoggia dietro, Garofalo, Marotta allo spazio, vediamo cosa fa, Marotta, sì, calcia Marotta, lo buio, in 2 tempi. David, Marotta, Tuzzolino, centrale, Russo, Marretta, Tuzzolino, Davi prova a girarsi, gioco di prestigio, poi casca giù in mezzo a 2, si tocca anche la caviglia. La grande giocata, nel frattempo fuori Tuzzolino, dentro Alfonso Adami con una maglia importante, numero 11, fuori anche il russo, dentro con la maglia numero 8 Vincenzo Rizzuto. E probabilmente ci aspettiamo un Rizzuto quindi laterale a sinistra, infatti si va a posizionare proprio lì, poi avanza con Marretta, probabilmente ci aspettiamo quindi una giocata un po' più difensiva da parte di Rizzuto, con propensione offensiva invece maggiore verso Davi. Ma intanto calcio di punizione e batte Alfonso Adami. Guarda la porta, Adami calcia, tanta potenza, non trova la porta ma sta scaldando il destro. Ha fatto al minuto numero 9 con questa prima occasione per lui, chissà che non ne arrivino altre. Garofalo, Mazzamuto, si inserisce, Mazzamuto, Lapi, ottimo quel controllo, poi si appoggia sul compagno, c'è largo ancora Marotta, nessun cambio invece per gli 89ers che stanno confermando il quintetto iniziale in questi primi 10 minuti. Stanno tenendo benissimo il campo al momento, ragazzi, in maglia gialla, Garofalo rischia un po'. Poi si appoggia, quasi lo capisce, poi l'anticipo in scivolata e calcio di punizione. Qui Lapi ha rischiato tantissimo in scivolata, aveva anticipato benissimo Capitan Marretta con una delle sue specialità della casa, però l'anticipo. Questa può essere una posizione ben più importante rispetto a quella precedente, dove Alfonso Adami ha comunque cercato la porta, ma qua la distanza si accorcia notevolmente. È un calcio di punizione molto importante, poi abbastanza claudicante Marretta che torna dietro. Adesso arriverà il cambio, perché sembra non poter stare in campo al momento. Nel tempo Adami ha sistemato la palla e sembra aver detto ai compagni ci penso io. Vuole pensarci Alfonso Adami, poi in barriera Mazzamuto unico. Adami sta guardando la porta con lo sguardo di chi vuole segnare. Nel tempo Marretta si è rialzato, sta camminando, ma lascia il campo al momento. All'ingresso di Lupo va Adami e prende Mazzamuto con la spalla. Probabilmente questa palla sarebbe terminata sotto l'incrocio dei pali. Tanta sfortuna per Adami che ancora una volta calcia verso la porta, 2 tiri in 2 minuti. Adami ancora! Il piattone che viene preso probabilmente da Vincenzo Rizzuto questa volta. Sfortunatissimo Adami che però sembra essere in partita, perché in partite è così, nei derby gente come Adami chiaramente si esalta. Lo buia Rizzuto, uno dei primi palloni toccati da lui.
Lupo penetrato al posto Capitan Marretta. Adami fa un grande lavoro. Poi sbaglia il tocco in realtà. Ha fatto un grande lavoro sulla fase di pressione, agganciando molto bene questa palla, facendo anche un buonissimo dribbling. Ma poi forse ha sbagliato una cosa più semplice. Poi Mazzamuto con Adami che rimane a terra. Le urla da parte di Alfonso Adami. Nel frattempo si riscalda anche Daricca. Tutto a posto, si tocca la spalla però qui Alfonso Adami. Vincenzo Rizzuto allo spazio centrale, prova a girarsi, Davi Adami ha cercato una palla molto complicata in realtà. Nel frattempo sta per entrare, abbiamo detto anche in precedenza, Vincenzo Daricca, serve il pizzico di pazzia diestro. Lui può dare certamente in campo. Marotta prova a girarsi. Lape vuole il dribbling contro Lupo che poi scivolata perfetto a recuperare qualche metro dopo che il numero 29 effettivamente è riuscito con la velocità a saltarlo. Poi lo buio la tiene lì. Mazzamuto prova a girarsi, si gira dietro. Garofalo rischia il dribbling, ma fa molto bene, poi riesce a passare anche sul Rizzuto. Garofalo è scivolata Lupo, come è entrato in partita il numero 7. La controlla e poi sbaglia tutto. Senza entrare al primo contrasto. Lupo, Rizzuto, Lupo di prima, Davi, ancora Rizzuto, sempre Lupo, Alfonso Adami, ottimo l'aggancio, Davi, palla di ritorno, era giustissima l'idea ma forse leggermente profonda la palla del numero 24, cercare Alfonso Adami che invece cercava forse la palla probabilmente nei piedi, ma nel frattempo il cambio, fuori salvo Davi, dentro con la maglia numero 21, Vincenzo Daricca. Poco a sinistra. Saliamo. Occhio, occhio qua. Nel tempo si gioca con il quinto sul risultato di 1-0. Qualcosa di atipico visto il risultato. Marotta vuole rientrare, Marotta ancora Rizzuto e commette fallo Vincenzo Rizzuto che dice di no, faccio vedere anche nei nostri schermi, assolutamente contro il numero 8, ma il dittore di Carrera molto vicino, dice di fatti calcio di punizione, ma ancora una volta Marotta dando tanto fastidio alla difesa rosanero. Pasquale Marotta è entrato molto bene sul mancino ma va anche sul fondo, quindi calcia anche col destro, insomma un giocatore che al momento sta facendo ammattire la difesa. Il gol dell'1-0, adesso calcio di punizione, minuto 14 di gioco, sta guardando la porta, guarda anche la panchina, forse per chiedere indicazioni, se provare uno schema o se magari calciare in porta, forse vuole anche sapere cosa ne pensa del proprio tecnico. Nel frattempo guarda la porta, sta guardando effettivamente come calciare, probabilmente la conclusione è col mancino a girare, quindi con l'interno collo, ma c'è largo anche il proprio compagno. Ma Marotta, lo buio, poi il tacco provato, questa è un'azione molto pericolosa. Adami, il dribbling è provato ma niente da fare per lui. Lupo, ecco Daricca, il primo pallone toccato, vuole il dribbling, salta Garofalo, Daricca guarda la volta, Daricca e la scivolata di Lapi, ma subito si fa vedere Daricca appena entrato. Daricca sbaglia il calcio d'angolo, qui viene toccato da un giocatore in maglia gialla, ma rimessa laterale ancora Palermo con Lupo sul punto di battuta. Si fa vedere proprio Daricca col tacco molto elegante. Lupo per Adami, cercato centrale, poi esce benissimo Marotta e fallo di Lupo che chiede scusa, si becca anche il cartellino giallo, aveva capito di aver fatto intervento irregolare. Sarà dunque calcio di punizione. Minuto 15 di gioco, il quarto fallo, insomma, anche altrettanti 15, dato che bisogna attenzionare. Nel tempo ancora claudicante qui il capitano Marretta, che però sta continuando il suo riscaldamento, ovviamente entrerà magari al posto di Lupo, appena ammonito. Nel frattempo è entrato Attanasio Fava come pivot. Marotta vuole il fondo, riesce a cercare Fava che poi la tocca male e si salva invece il Palermo con il Lupo. Rizzuto
Ottimo qui il contropiede, vede l'insegnatore compagno, poi calcia con la punta da Ricca e si impegna a negare questo gol Pastore. Calcio d'angolo con Darica sul punto di battuta, c'è vicino Rizzuto, ma largo anche Lupo. Rizzuto, palla di ritorno per Adami, poi ne esce Garofalo, Rizzuto, ancora Adami, calcia! E poi un super intervento da parte di Pastore dopo il tiro di punta di Alfonso Adami, che deve provare queste conclusioni, ha il piede per poterlo fare. Rizzuto, ancora Adami, prova il tunnel, viene fermato da Garofalo ed è fallo e cartellino giallo per il capitano, che credeva di aver subito fallo e ha bloccato la palla con le mani, ma tutto chiaramente regolare. Dunque calcio di punizione invece per il Palermo, calcio a 5 di Toricarà. È molto sicuro della sua decisione, anche Fava ha cercato di fare cambiare idea all'arbitro, chiaramente questo non è possibile. E sarà quindi calcio di punizione con Adami, questa volta si allontana perché batterà Darica. Veniamo incontro. Scarlata, muoviti Scarlata. Dai. Sistema la palla, adesso guarda la porta Vincenzo Darica. Da qua ci immaginiamo forse una conclusione un po', cercare forse il palo più lontano, con Pastore comunque pronto. Va Darica, è uno schema sbagliato questa volta. Poi ne esce Marotta che vuole il dribbling molto veloce, Marotta cerca centro i compagni e non sbaglia Fava. Fa il gol del 2-0, contropiede dopo il calcio di punizione sbagliato. 2-0 per il Palermo Futsal 89ers, che fa 0-2 al Tocia Stadium. E adesso un po' di gelo da parte della tifoseria rosanero. Serve trovare un gol, serve cercare di sbloccare questa gara, ma nel frattempo si sono scambiati di posizione Rizzuto e Darica. Lupo, Darica, il dribbling riuscito con la punta. Rizzuto, viene chiamato Lupo. Cerchiamo di muoverla più veloce. Darica prova a girarsi, fa un grande lavoro. Darica, salta l'uomo, Darica vede Adami, sbaglia qui il troppo leggero, poi prova a recuperare subito la palla. Fava, è scivolata Rizzuto 2 volte, è tutto regolare. Lupo si continua, va centrale. Darica, è un 3 contro 3. Darica si complica un po' la vita. Non l'ha visto, ma no! Non l'ha visto! Messo a terra nel frattempo il giocatore degli 89ers. Tempo cartellino giallo per Pastore. Forse qualche parola di troppo per il portiere, che nel frattempo il gioco continua con Darica per Rizzuto. Lupo, Adami la controlla, poi casca giù, tutto regolare però. Lupo, Rizzuto, Lupo, Adami di prima per Lupo, poi lo scontro e poi getta la palla via. Garofalo già ammonito, non è l'unico, ricordiamo, perché anche Marco Pastore, portiere, ha subito la stessa sanzione. C'è la pressione, poi fronteggia, prova a girarsi. Adami, Cavaliere, appena entrato, alza questa palla per Garofalo, controlla con la faccia, però il tacco molto elegante. Lupo riparte il contropiede con Vincenzo Rizzuto, che si appoggia a Darica, che può puntare l'uomo, lo salta sul sinistro. Darica al centro, non ci ha creduto Adami, ma nel frattempo viene chiamato il time out. Ci sarà quindi 1 minuto di pausa in questo match, ma che partita! 0-2 al momento del risultato. Primo calciatore che non ha calciato tantissime volte in porta, ma si è comunque fatta vedere, soprattutto con Darica appena entrato, ha dato quel pizzico di pepe in più, ma al momento sta favorendo la squadra in trasferta con il risultato di 0-2. Gol di Fava e di Marotta. Al momento stanno decidendo questo match.
troppe volte diamo la palla all'uomo che arriva a spalla alla l'uomo che deve ricevere la palla sulle parti della serie deve essere già essere pronto a prendere. Manca chiaramente tantissimo, avuto 21 di gioco, mancano dunque 9 minuti in questo primo tempo, poi ci sarà tutto il secondo, insomma, il tempo è veramente tanto. Palermo Calcio 5 sappiamo essere una squadra capace di reagire anche nei momenti di difficoltà, soprattutto nei momenti di difficoltà. Ci ricordiamo tutti la sfida contro il Marsala, poi ribaltata col gol finale di Daricca con il Tocha Stadium che è esplosa in quel caso. Adesso il pubblico è diventato con delle grandi occasioni, vi facciamo vedere infatti tutte le persone. Tanto entra in campo Vincenzo Messere, adesso l'osservato speciale numero 1 di questa partita, si posiziona lì davanti, si posiziona nella posizione che i suoi avversari conoscono molto bene. Nel frattempo Sgarlata è entrato in campo al posto di Alfonso Adami con Daricca pivot. Però sembrerebbe questa la prima indiscrezione. Pressione di Sgarlata. Messeri, primo pallone toccato. Lupo alla meglio, ma soltanto per qualche istante, perché in realtà la palla viene poi data agli 89ers. Vallecchia, Cavaliere, ancora Vallecchia. Passaggio rischioso, Rezzuto e fallo di Vincenzo Messeri. Chiede subito scusa. Potrà anticiparlo. Non ci è riuscito, chiaramente fallo non cattivo. Lupo. Sgarlata, Rezzuto. Finta di suola, poi allarga il gioco, si inserisce Rezzuto. Lupo. Sgarlata, il dribbling, esce in pressione Fava, poi rientra Daricca, adesso si deve attaccare, Daricca, può puntare l'uomo, Daricca lo salta, Daricca, ancora Daricca. Tanta potenza, ma non trova la precisione. Nel frattempo il pivot dovrebbe essere forse Sgarlata, non Daricca, che è sempre molto largo in realtà. Lupo, riconquista, Sgarlata, Daricca, Rezzuto col tacco, molto elegante, Daricca, destro-sinistro, vuole il destro, poi si appoggia, Lupo, c'è basso Sgarlata, adesso manca un pivot però, c'è molto largo infatti Rezzuto, palla di ritorno, era geniale questa palla da parte di Vincenzo Rezzuto. Lupo allo spazio, può calciare, ci pensa, si appoggia, Daricca, muove la palla, Rezzuto sulla posizione da parte di Sgarlata che torna dietro, intanto Daricca può puntare, Daricca non esplode la sua tecnica, Sgarlata molto chiusa con gli Tinales, poi il pallone geniale, casca giù ed è calcio di rigore. Che palla geniale di Sgarlata, e qui Daricca ha fatto un grandissimo cartellino giallo ed è fallo il quinto fallo. Grande Sgarlata! Il quinto! Infatti giallo adesso cerchiamo di capire per chi. Sul punto di battuta intanto Sgarlata, colui che ha effettuato quell'assist geniale, ma bravissimo anche Daricca chiaramente nell'inserimento senza palla, ma Sgarlata ha visto un corridoio che probabilmente in pochi avrebbero visto, ma non un giocatore come lui. Maglia numero 30, sfida il portiere, sfida Pastore e adesso è 1 contro 1, calcio di rigore, risultato di 2-0, minuto 25 di gioco, potrebbe riaprire la partita, potrebbe essere un gol fondamentale per le sorti del match. Vittorio Sta facendo rispettare tutte le distanze con Messeri, ma anche Fava, dovrebbe essere stato Fava quindi a commettere il fallo di cartellino giallo anche per lui, terzo cartellino giallo per gli 89ers, ma nel frattempo il tempo passa e questo chiaramente è tutto contro Sgarlata che dovrà avere tutta questa pressione addosso. Sfida Pastore, fischia l'arbitro, va Sgarlata! E gol di Sgarlata che spiazza il portiere e fa il gol del 2-1, la riapre Vincenzo Sgarlata, il suo ingresso, possiamo dirlo, ha cambiato la partita perché è stato suo l'assist del calcio di rigore procurato poi da Vincenzo Daricca e adesso il gol 2-1, minuto 25 di gioco, mancano 5 minuti, probabilmente qualcosina in più per il break che c'è stato. Adesso il Palermo è vivo più che mai, nel frattempo la palla se la porta fuori. La pressione di Sgarlata che è entrato benissimo in campo, come detto anche in precedenza. Rezzuto, Daricca può fare la sua solita giocata,
Destra-sinistra e sul sinistro. Le finte ancora da Ricca, rientra da Ricca. Allarga il gioco, Lupo, palla di ritorno. Scarlata vuole calciare. E Fava in anticipo, ma rischia qui le 89ers. E grande momento, il momento per la squadra di Salvo Messeri. Da Ricca, con la punta. Lupo. Rizzuto. Le finte, poi calcia! Scarlata! E risponde presente qui Pastore. Ma che giocatore Vincenzo Scarlata, ha fatto vedere grandi giocate. Palla al centro, deviazione, Vallecchia può ripartire molto veloce, poi si ferma, la sterzata contro 2, da Ricca la meglio, poi la tocca Vallecchia, un pizzico di fortuna, Fava 2 contro 2, Fava può calciare, Fava calcialo, buio! Poi la palla rimane ancora lì e viene respinta. Anche dell'ottimo intervento sempre di Scarlata, poi da Ricca, Rizzuto, si torna dietro, Lupo, momenti concitati del match, ritmi molto alti e serrati anche. Da Ricca prova a uscire fuori, non vuole commettere fallo, qui Cavaliere, palla che passa, Rizzuto può darla di nuovo in mezzo, viene deviata da Vallecchia, ha chiuso benissimo. Lupo, Scarlata, Rizzuto si sovrappone Lupo, non lo serve, Scarlata, le finte, larga il gioco, di prima Lupo sbaglia, poi Fava, Messeri, le finte, vuole il dribbling, Messeri a terra, ma tutto regolare davanti il suo ex pubblico Messeri, pubblico ha fatto sognare con tantissimi gol, intanto dentro Tuzzolino al posto di Vincenzo Rizzuto, quindi formazione ancora più offensiva questi ultimi minuti. Da Ricca prova a girarsi, non rischia la giocata, si appoggia da Lupo. Scarlato, Lupo, da Ricca, le finte, non vuole abboccare Cavaliere che fronteggia, poi larga con l'esterno, molto bene. Scarlata, Tuzzolino allo spazio, poi con l'esterno si appoggia, Lupo. Questo palla insistito del Palermo, da Ricca prova quasi a passare, riesce anche a recuperare palla, poi Messeri in vantaggio. Vede l'ultimo tocco di da Ricca, deve soltanto difendere la palla, ma nel frattempo arriverà i cambi ancora con Marretta e Russo. Prima al posto Ricchi, probabilmente per Lupo e da Ricca. Vallecchia, grande giocata, Vallecchia! E qui mette il piedone, Paolo Buio, bravissimo qui a negare il tocco, quasi in tap-in da parte del giocatore degli 89ers. Pastore, Fava, che quando è entrato Messeri si è spostato come laterale. Messeri, grande giocata, Messeri! E lo Buio, grande intervento, che forse avrebbe potuto cercare i compagni, ma chiaramente bisogna anche pensare al momento psicologico della sua partita e contro la sua squadra, che gli ha dato tante emozioni. Ci stava anche a cercare la porta, da Ricca intanto, dopo il tocco di Tuzzolino, quasi lo sfavorisce, da Ricca. Lupo, ancora da Ricca, l'intervento di Garofalo che ricordiamo è già ammonito. Nel frattempo dovrebbe essere tiro libero, perché l'ultimo fallo era stato quello del calcio di rigore del quinto, sarà dunque tiro libero e probabilmente andrà Tuzzolino. Sarà tiro libero e qui da Ricca sempre molto abile a conquistare calci di punizioni, anticipato benissimo il suo avversario, nel frattempo lascia il campo proprio lo stesso da Ricca per Russo. Dentro anche Davì per Scarlata, grande match per lui, una partita molto lunga ma intanto tiro libero, questa volta va Giovanni Tuzzolino che sfida Pastore, in precedenza era stato il suo compagno Scarlata a sfidarlo, ma dal calcio di rigore, quindi dal dischetto del rigore. Questa volta il dischetto c'è, ma è un altro, quello del tiro libero, perché Tuzzolino sfida Pastore. Questa sfida 2-1, minuto 30 di gioco, probabilmente sarà l'ultima azione di questo match. Tuzzolino, calcia lui, ma Tuzzolino spiazza anche lui il portiere, fa 2-2, l'abbraccio con i D'Antoni, con lo Pio, con tutta la panchina, 2-2. Meritatissimo qui il pareggio del Palermo calcio a 5, con Messeri che va subito a prendere la palla e caricare i suoi
Risultato di 2-2, manca un minuto come dice il direttore di gara e adesso soltanto 60 secondi e poi sarà intervallo, ma che partita stiamo vedendo. Pressione alta, Messeri allo spazio, vuole il dribbling, Messeri doppio passo, calcia allo buio, la blocca benissimo, poi il russo in anticipo, viene anticipato, poi ancora una volta Garofalo, fa tutto solo Garofalo, si complica la vita e Marretta fa benissimo la guardia. Da due calci piazzati sono arrivati i gol del Palermo con Sgarlata prima e Tuzzolino dopo. Tuzzolino, Marretta, Russo, ultimi istanti di match. Tuzzolino, c'è l'inserimento di Davi, non lo serve, Marretta, dormettono un po' il gioco adesso, Davi, e con questa azione termina il primo tempo, 2-2, due gol con i Dietinanesi poi recuperati dal Palermo calcio a 5 con 2 gol su calcio piazzato, prima sul calcio di rigore Sgarlata, poi Tuzzolino da tiro libero, al momento il risultato di 2-2, giusto risultato visto anche l'equilibrio in campo, ma adesso noi vi lasciamo all'intervallo, ma restate sempre connessi perché tra pochissimo inizierà anche il secondo tempo, state sempre connessi.
Siamo tornati live per commentare il secondo tempo di questa bellissima partita, risultato di 2-2 tra Palermo Calcio a 5 e Palermo Futsal 89ers. Vediamo in campo subito Davi, poi il russo Tuzzolino, Lupo e Lobuio tra i pali, quindi una formazione diciamo simile al quintetto iniziale perché sono gli stessi, effettivamente hanno iniziato con un'unica eccezione, ovvero l'ingresso di Lupo al posto di Marretta che ha ricevuto una brutta botta. Infatti sta parlando con la dirigenza, chissà se possa tornare in campo. Ritrova senza scarpe, ha ricevuto una brutta botta, capitano Marretta. Nel tentativo di anticipare il suo avversario, poi il fallo, calcio di punizione, poi battuto alla squadra rosa-nero che adesso avrà anche il primo possesso palla con Russo sul punto di battuta, c'è accanto a lui Davi che sta guardando attentamente gli avversari, sta cercando di capire come saltarli, un giocatore come lui, con un grande dribbling. Anche oggi l'ho fatto vedere, diverse giocate, ma corre forse calciare verso la porta. Infatti anche Lobuio sta parlando con Lupo, l'unico ammonito al momento del Palermo. Sono diversi invece i cartellini gialli per la squadra ospite, con Pastore, ma anche Capitan Garofalo e Fava. Quest'ultimo ha fatto infatti il fallo del calcio di rigore che poi ha realizzato Vincenzo Sgarlata sul fallo fatto su Daricca, gol che ha riaperto il match, perché poi Tuzzolino nei minuti finali della partita è riuscito a fare il gol del 2-2, un gol importantissimo. Nel frattempo c'è un po' di problema forse con le reti, perché la dirigenza della squadra rosana sta infatti aggiustando qualcosa, se c'è un problema. Anche Lobuio sta aiutando, i direttori di gara stanno guardando attentamente infatti tutto ciò che è successo. Si inizierà il secondo tempo con un pizzico di ritardo, sono infatti le 17:39. Adesso è tutto pronto perché i direttori di gara stanno guardando. Nel frattempo Russo ha saluto qualcuno probabilmente sugli spalti, ma è pronto ad arrivare in campo. Parte nuovamente lui, preferito ad Alfonso Adami in versione pivot dal primo minuto di questo secondo tempo, ed è soltanto il fischio di di gara che stanno cercando soliti le casacche. Probabilmente qualcuno in panchina non ha la casacca, guardiamo se non è requisito che bisogna avere. Infatti vediamo anche la casacca che sta avvenendo, stanno portando fuori. Nel frattempo Marretta è fuori dal campo, quindi non entrerà più probabilmente. Utilizziamo sempre, potrebbe non entrare, ma sembrerebbe essere effettivamente così. Marretta è il capitano, questa è una grossissima perdita per la squadra rosanero, che comunque vanta di centrali come Lupo o Rizzuto, che chiaramente possono fare una grande partita. Nel frattempo rinizia il secondo tempo, parliamo quindi di questa assenza di capitano Marretta in questo secondo tempo. Parliamo quindi di Lupo e Rizzuto che possono chiaramente il fallo di Tuzzolino, ed è forse giallo, vediamo, cartellino giallo anche per lui, quinto cartellino del match, secondo per la squadra rosanero. Però Marretta è comunque il capitano, un giocatore che nello spogliatoio si fa sentire, un leader. Vediamo se verrà evidenziato anche in campo la sua assenza o no. Dopo calcio di punizione con Marotta, sicuramente il più sveglio dei suoi, quello che è stato più attivo, quello che ha causato più problemi. Il gol è stato infatti il suo, quello dell'1-0, poi tante giocate, destro-sinistro, va sul fondo, rientra sul mancino, insomma ha fatto ciò che volesse praticamente il numero 21. Nel frattempo calcio di punizione. Io se faranno uno schema, c'è Garofalo che infatti sta cercando lo sguardo del compagno, che però sta guardando soltanto la porta, e guarda attentamente anche la barriera, ma la posizione sembra abbastanza difficile. Marotta lo schema, Garofalo, e Lobuio chiude benissimo la porta saracinesca da parte del numero 1 Lobuio. Del calcio d'angolo, Mazzamuto calcia col mancino, viene fermato dall'ottima pressione da parte di Russo, poi sbaglia. Lapi. Davi, Mazzamuto, Garofalo, Mazzamuto, palla di ritorno, Mazzamuto, va a si buca, e poi Lobuio, bravissimo a buco centrale con Tuzzolino che si è allargato forse un po' troppo.
e ha liberato centralmente Mazzamuto, che ancora continua a essere solo. Un pericolo. Poi lo Bui è stato bravissimo a fermarlo, poi calcia Marotta. Davi con l'esterno. Oh, che abbiamo? Lapi prova a girarsi contro Lupo. Non si calcia, poi casca giù da terra, lotta anche contro Lupo, c'è anche lo stesso Lapi e poi chiedono un tocco, poi Mazzamuto molto energico. Rimani Totò! Dai Totò! Tuzzolino. Davi, ottimo qui l'aggancio, prova a girarsi contro Garofalo, poi si appoggia ma casca giù. Intervento di Lapi e cartellino giallo, brutto quel fallo. Il numero 29. Dai, Settimo, dai! Oh, no, guarda, oh! 29! Ed è il sesto cartellino giallo, il quarto per gli 89ers. È stato ammonito con la maglia numero 29, il settimo Lapi, vice capitano di questa squadra. Tuzzolino, allo spazio, si va a vedere centralmente Davi che si è rialzato dopo il brutto colpo. Russo, lotta, Russo, prova a saltare tutti, poi sbaglia. Tuzzolino, con l'esterno. Lupo, Davi, vuole puntare, sbaglia perché Mazzamuto capisce, poi di fisico, Russo Mazzamuto ancora in anticipo, poi esce lo buio, casca anche giù. E fa rialzare anche Lupo. Occhio, Tuzzolino con l'esterno. Lupo la difende Davi, poi riesce anche a passare con un pizzico di fortuna. Russo ancora, Davi e Garofalo. Tuzzolino casca giù, tutto regolare. Lapi, poi guardare la porta. Lapi, lo buio. In due tempi, qui forse un errore da parte di Lapi, aveva potuto cercare i compagni. Ha cercato invece la gloria personale. È andata male questa volta. Lupo, Tuzzolino, si fa vedere Russo, rimpallo. Adesso Medinales è diversa questo secondo tempo, squadra più pivota al pressing. Poi Lupo, grande giocata Lupo, c'ha tutti i compagni, Lupo al centro per Russo e sprecano tantissimo adesso i ragazzi di Mister Lo Piccolo. Poi Tuzzolino in anticipo. Marotta punta all'uomo, vuole il sinistro. Marotta allarga il gioco, la controlla Mazzamuto. Ma che cosa guarda da quel lato? Marotta, poi Tuzzolino girato, poi contesto con Davi che lotta contro Marotta e poi chiedeva anche, adesso invece era Daricca, appena entrato Daricca, questo tipo di Davi. Fabio, vieni, veloce! Fuori Lapi. Dentro con la maglia numero 24 Fabio Di Maggio al suo primo ingresso in campo. Stiamo calmi per favore. Simo, devi stare calmo, Simo, lascialo stare. Lo so. Ci metto un calmo. Lupo su Di Maggio, ottima qui la giocata. Poi Russo spara la porta, prova a girarsi. Daricca, vediamo se esplode la sua tecnica. Si appoggia, Lupo, poi casca giù Mazzamuto. Daricca e Dreveng prova a saltarlo, poi in primo momento c'è anche riuscito. Poi la palla termina comunque fuori, sarà quindi rimessa laterale, battuta rapidamente. Lupo, Forte Fabio! Tuzzolino, c'è la pressione ancora di Niners. Tuzzolino c'è al centro Daricca che prova a farsi vedere. Lupo, Daricca di tacco, ma di ritorno perfetta. Lupo, grande controllo, lega il gioco. Russo può attaccare la porta, Russo si ferma, Russo calcia! Che parata ha fatto questa volta Pastore! Era in controtempo, l'ha levata dall'angolino, ma grande giocata anche qui da parte del 19 Russo, che ha fatto vedere tutta la sua classe, con un ottimo aggancio, un controllo, un piccolo dribbling e poi ha sfoderato tutta la potenza.
Marotta. Poi cerca il compagno, palla verso Garofalo, non si sono capiti questa volta i due compagni e possesso ancora rosanero. Lupo, Tuzzolino, Danicca, Dai che non c'è il portiere! Russo, Lupo, sbaglia il tocco, Marotta, ancora Rosso, grande lavoro, poi Danicca può attaccare la porta da Ricca e Mazzamuto, che partito! Che partita per il numero 5, Salvatore Mazzamuto, ha fatto vedere tante grandi giocate, non solo offensive ma anche difensive, recuperando un pallone come quello di Oda. Tuzzolino, Lupo, ancora Tuzzolino, le finte, Tuzzolino, prova la giocata in mezzo a due, molto complicata, si è andata anche un po' a chiudere. Nel tempo sta per entrare Adami al posto proprio di Russo. Danicca centrale, Tuzzolino, poi prende un colpo a palla lontana, calcio di punizione, fallo su Danicca. Signore, due noi. Entra in campo Alfonso Adami, maglia numero 11, si posiziona lì davanti, subito a contatto, anche il dialogo con il proprio marcatore. Tuzzolino, Lupo, Danicca, grande giocata ancora in mezzo a due, Danicca, può saltare tutti, Danicca, salta anche Mazzamuto, forse aveva preso anche un fallo probabilmente, ma il contatto non è stato sanzionato al diretto di gara, il tocco c'è stato, effettivamente il contatto c'era, ma anche Danicca ha proseguito avanti. Di Maggio rischia qua e qui Tuzzolino trova anche una deviazione da parte di Mazzamuto e conquista questa rimessa laterale. Danicca, le finte, qui ancora una volta solita giocata di Danicca che cerca centrale Adami, grande palla di ritorno, Danicca ancora contro Mazzamuto, viene tenuto abbastanza vistosamente, Danicca che era anche in vantaggio, calcio di punizione, cartellino giallo anche per lui ed è settimo cartellino, 5 per gli Niners, insomma partita che calma chiaramente non si può dire, non falli brutti ma falli comunque tattici come quello di ora. Dell'ennesimo calcio di punizione, Tuzzolino alza le braccia, forse vuole andare lui, ma c'è anche Adami. Quando Adami guarda la porta difficilmente gli puoi fare cambiare idea, difficilmente gli puoi dire un giocatore come Alfonso Adami di non calciare, perché è un giocatore che fa gol praticamente da sempre, quindi bisogna anche ricordare questo piccolo fattore chiaramente molto importante. Nel frattempo Lupo rimane indietro, si inserisce Danicca che sembra avere una marcia in più rispetto al primo tempo e poi Tuzzolino e Adami, la tocca Adami, va Tuzzolino e poi il palo dopo la deviazione di Pastore, si salvano qui gli 89ers. Marotta, Di Maggio sbaglia ancora una volta, è entrato per niente bene il numero 24. Lo Buio ha provato questo lancio alla difesa, sembrava un buon pallone in realtà, ma poi leggermente profondo. Poi nel frattempo Adami si sta toccando anche il bicipite femorale. Di Maggio, le finte, Mazzamuto insegue intanto Tuzzolino, Mazzamuto allo spazio, allarga ancora il gioco, Di Maggio calcia Lo Buio e poi Danicca viene chiesto anche un calcio di rigore ma tutto regolare. Danicca in mezzo a due, prova la giocata in mezzo a due, sbaglia, Marotta la trova, poi il compagno e poi Lo Buio che parata con la faccia addirittura sulla conclusione, praticamente a bottasi con la parte di Maggio, ma che rischio si è preso Danicca perché in mezzo a due ha provato un dribbling molto complicato, uno dei suoi dribbling perché solitamente gli riescono, questa volta no, ma la pressione da parte di Tirani è stata perfetta per recuperare palla, poi contropiede e Lo Buio ci ha messo praticamente la faccia, anzi senza praticamente, letteralmente partita stratosferica per Lo Buio, ma anche chiaramente per l'alto portiere Pastore, due portieri eccezionali che stanno facendo vedere tutta la loro tecnica. Intanto cambio perché lascia il campo proprio Danicca per Vincenzo Scarlata, colui che invece ha riaperto il match con il suo ingresso in campo.
Tempo fuori lo buio, dentro Giacomino D'Antoni. Vediamo se persisterà questa scelta per tutto il resto della partita o soltanto per qualche istante, fino a quando infatti lo buio non tornerà. Bene, poi intanto palla lì. Poi la palla è sempre lì, poi cade su Mazzamuto, ma è fallo in attacco. Poi Mazzamuto si mette davanti rischiando anche qualcosa in più. Lupo per Adami, fa scorrere la palla. Alfonso Adami la tiene, il dribbling ancora di Adami! È soltanto esterno della rete, ma cosa stava facendo Alfonso Adami? Una delle sue giocate. Garofalo si riparte dal basso. Lapi, anzi Marotta, chiedo scusa. Però la sterzata non riesce a passare. Tuzzolino candeggiato, Tuzzolino ancora, Tuzzolino! E viene chiuso perfettamente ancora una volta dal capitano Simone Garofalo, che fa una grande chiusura, ma qui grande giocata di Tuzzolino che prima recupera palla, poi fa finta di darla ad Adami, in realtà si allarga sul destro, vuole calciare lui, ma non è fortunato. Lupo, Tuzzolino, ancora Lupo, contro Mazzamuto che non abbocca la finta, con l'esterno si appoggia Tuzzolino. Sgarlata, provano a dialogare i due, c'è Adami, ma si torna dietro da Lupo. Tuzzolino, e finte, vuole il sinistro, calcia! E ancora Pastore mette il piede. Che partita per il portiere, che partita! Dai, Totò dobbiamo sostituire, non ce la fa più. Sarà calcio d'angolo. Adami lascia scorrere, poi Tuzzolino, che potenza! Palla centrale, poi guadagna qualche secondo. Gli Niners, chissà che il pareggio infatti non vada bene a loro. Tuzzolino ne conquista ancora palla, è un 3 contro 2, Tuzzolino, le finte per Adami! E Pastore ancora una volta si supera il portiere, poi contropiede Di Maggio ancora, recupera Sgarlata, Di Maggio, sovrapposizione da parte del compagno, le finte, vuole il sinistro, cosa calcia, ancora Di Maggio, si complica un po' la vita, ma riesce comunque a passare e casca giù, ma tutto regolare, con l'ultimo tocco, che però è stato di un giocatore con la casacca rosa-nero. Nel frattempo sta per entrare Vincenzo Rizzuto, probabilmente al posto di Lupo. Vediamo il ricambio tattico. Poi calcia Di Maggio, ringrazia D'Antoni, Sgarlata, le finte, Sgarlata, ancora Sgarlata, le finte, ancora! E il brutto fallo di Marotta. Chiedeva l'ammonizione qui Vincenzo Sgarlata, l'ennesima, il quinto fallo, attenzione, minuto 45 di gioco, mancano 15 minuti, i falli sono 5. Insomma, ad ogni prossimo fallo sarà dunque tiro libero. Tuzzolino ha già segnato in questa specialità, chiedo scusa per il gioco di parole, chiaramente, questa particolare specialità, forse suona anche meglio. Questo può essere un fattore per la partita sicuramente. Calcio di punizione, va Alfonso Adami, ve lo faccio vedere proprio sotto i nostri schermi. Adami ha provato la sua conclusione, ha girato la barriera ma questa volta male. Di Maggio è entrato Rizzuto al posto non di Lupo ma di Tuzzolino, che stava giocando in realtà molto bene, un cambio che forse non ci aspettavamo. Lupo non lo voleva fare girare, Adami, la ruletta sbagliata, poi Cavaliere allo spazio, può partire ma forse non vede lo spazio davanti a sé. Marotta rientra, allarga il gioco. Di Maggio, le finte, ancora Marotta col tacco, Rizzuto, casca giù ed è tiro libero. Ed è cartellino giallo. In realtà no, il fallo è stato effettuato proprio da Rizzuto. No, simulazione. Ed è giallo per Rizzuto. Giallo per Rizzuto. Simulazione. È stata una simulazione probabilmente a Rizzuto. Ed è il quinto fallo anche per loro. Anche per il Palermo Futsal 89ers. Non solo il Palermo Calcio a 5. Dunque ci aspettiamo forse tanti tiri liberi. Chiaramente per il tifoso di nessuna delle due squadre chiaramente non può che essere felice. Ma probabilmente le tifoserie non lo saranno molto, o meglio, soltanto quando è a favore probabilmente no.
Tipo calcio di punizione, va Di Maggio, barriera formata da Adami e Rizzuto. E punizione in 2. Lino, sei lontano, Lino, sei lontanissimo, Lino. Sei lontanissimo. Facci incontro lì, ricorda. È uno schema per Marotta e prende una barriera abbastanza folta. Garofalo, Cavaliere, Rizzuto riesce a passare, sgarrata lo spazio, Garofalo, ed è calcio di punizione e tiro libero, fallo da parte di Garofalo e cartellino giallo anche per Vincenzo Messeri, ennesimo cartellino giallo della partita, tiro libero, e adesso Lupo va a prendersi la palla e la consegna al numero 11, quel numero 11 si chiama Alfonso Adami. Adami sul punto di battuta sta sistemando la palla, la lascia lì e tiro libero, minuto 48, mancano 12 minuti, adesso ad ogni intervento irregolare della formazione gialla ne conseguirà un tiro libero, ma Adami in realtà lascia la palla perché batte ancora Giovanni Tuzzolino, colui che ha trovato il gol del 2-2 proprio su questa particolare specialità, ovvero quella del tiro libero. Adami gliel'ha concesso, o forse è proprio Tuzzolino in realtà l'incaricato anche con Adami in campo. Sta guardando il portiere, lo ha già battuto una volta oggi, l'ha battuto anche Sgarlata, adesso in campo sono proprio Sgarlata, Tuzzolino, Adami e Lupo, quindi fuori Rizzuto proprio per il numero 6 Tuzzolino, cambio decisamente offensivo, anche forse conservativo data la munizione presa proprio dal numero 8. Non vuoi rischiare nulla lo piccolo, il tecnico, la formazione rosa-nero. Va Tuzzolino, calcia Tuzzolino! 3-2 di Tuzzolino, perfetto ancora una volta! L'abbraccio con D'Antoni, ma nel frattempo è ritornato in campo anche lo Buio, al posto proprio del portierone, classe 2004 D'Antoni, il gol ed esce perché torna in campo ancora Rizzuto, quindi vuole difendersi adesso il tecnico rosanero con l'inserimento di Rizzuto, un laterale difensivo al posto di Tuzzolino che entra, fa il gol e poi esce, va tutto bene così. Contrasta Sgarlata, Pastore, che oggi è stato battuto soltanto dai calci piazzati, poi lo scontro contro Marotta e Rizzuto, forse un intervento di reazione, rimane anche a terra perché ha ricevuto un colpo in faccia, effettivamente è uno scontro. Animi molto tesi adesso in campo con Rizzuto che sta mimando di aver ricevuto un colpo in faccia, effettivamente il colpo è stato molto duro, gamba molto alta di Marotta. Adesso gli tirare, se ci immaginiamo che possano chiaramente ridare palla al Palermo, la palla è stata gettata fuori in maniera sì, è stata fatta così, restituita palla, gesto chiaramente sportivo da parte della squadra ospite. Garofalo, è stato suo il fallo per il tiro libero per il gol di Tuzzolino. Prova a girarsi, Marotta, decisamente il migliore dei suoi, Rizzuto, e commette fallo il numero 8. Nel calcio di punizione, quindi non era. Sono 4 i falli, quindi probabilmente conteggio. Io stesso ho detto, è stato sbagliato. Profondo, Lino! Sarà calcio di punizione, c'è Garofalo sul punto di battuta, largo Marotta, poi c'è largo anche con la maglia numero 10 Atanasio Fava. Un quarto d'ora! E poi il Cavaliere all'interno dell'area di rigori. Garofalo, Marotta! E va giù benissimo lo Buio, poi con la testa Sgarlata in anticipo.
Rizzuto la tocca sgarlata, c'è Adami largo, lo serve adesso. Adami può cercare i compagni ancora. Infatti lo cerca ma non lo trova invece il calcio d'angolo. Adami, battuta alta, sbagliata qui nel numero 11. Entra in campo, tanto Vallecchia. Marotta, il dribbling, vuole il sinistro, vuole calciare, poi col tacco lascia lì la palla, poi entra dentro, cerca di entrare dentro l'area, viene falciato da Alfonso Adami, che si becca anche il cartellino giallo, chiede subito scusa chiaramente al suo avversario, ma il fallo è stato piuttosto netto su Garofalo. Calcio di punizione, la posizione importante da quella distanza. Tutto il cambio fuori Adami, dentro Mineo che ancora non aveva giocato in questa partita, e credo che questo cambio possa permettere al Palermo di tenere maggiore possesso di palla. Un giocatore come lui sa tenere la palla in maniera unica praticamente. Il numero 12, grandi giocate con la suola chiaramente, tecnica, punta, insomma tutto ciò che nel calcio a 5 serve. Tempo calcio di punizione, ma Marotta sul punto di battuta, c'è largo invece Fava con la 10 che sta guardando la porta, forse gliela passa, vediamo. Marotta, calcio in porta e trova il gol del 3-3, doppietta, risponde a Tuzzolino. E partita aperta più che mai, minuto 53 di gioco, 3-3. Dai Vallecchia! Mineo si appoggia dietro dal Lupo. Adesso Lupo sgarlata, Mineo e Rizzuto sono loro insieme allo buio, il 5. Mineo non rischia, sgarlata, la giocata, sgarlata ancora Pastore, poi Mineo le finte. Lupo, sgarlata allo spazio, si inventa, sgarlata le finte con la suola, quasi si incespica. Mineo, Mineo, le finte, sgarlata, per alzare il ritmo. Rizzuto, palla di ritorno sbagliata qui di Rizzuto, che è già ammonito, ricordiamo. Vallecchia, Marotta, le finte, vuole il sinistro, si ferma, lo tallona e lo manda lontano Rizzuto. Vallecchia, Fava, salta l'uomo, Fava ancora, lo buio, esce dalla comfort zone, si allarga, si defila e para come sempre il pallone. Portiere di una tecnica impressionante. Vallecchia riceve la palla, Marotta si è appoggiato, larga il gioco, Fava controlla con la suola. Vallecchia, palla ancora di ritorno, Fava, Marotta, lei finta, vuole il sinistro, poi si appoggia, Garofalo, poi con la testa sbaglia, Vallecchia, ancora Garofalo in anticipo e casca giù Mineo. Lino, entra Lino! Vallecchia scarica e si appoggia, poi Padri torna ancora, esce benissimo la pressione. Vallecchia fronteggia Rizzuto, Marotta, palla di ritorno ancora Vallecchia con l'esterno, sbaglia il tocco. Mineo si gira 2 volte, la palla è già terminata fuori comunque ed è gialla la palla. Non regaliamo falli. Vallecchia, le finte, vuole il suo sinistro, rientra, poi allarga il gioco. Fava, anche lui si appoggia da Garofalo, pressione di Mineo ma è solo. Marotta ancora, Marotta vuole il destro, Marotta, lo buio, poi Rizzuto rimane anche a terra, ma si continua. Lupo, sgarlata allo spazio, può inventare qualcosa il 30, sgarlata, allarga il gioco, Lupo, Mineo, ancora Rizzuto, sta per entrare da ricca per questi minuti finali. Rizzuto accorcia Lupo, infatti palla al 7, Mineo e ancora Lupo,
Palla per Rizzuto che aggancia ma non riesce a tenerla in campo. Il time out viene chiamato dagli 89ers, quindi ci sarà qualche secondo, un minuto massimo, ricordiamo, per poter riprendere l'energia. Nel frattempo sicuramente entrerà Daricca perché era pronto ad entrare con la casacca praticamente quasi levata. Risultato di 3-3 per chi si fosse connesso in questo istante. Partita bellissima, aperta praticamente a tutti i risultati. Ho visto dei gol praticamente la maggior parte, 4 su 6 sono arrivati proprio su calci piazzati, 2 tiri liberi, un calcio di punizione e un calcio di rigore. Insomma, una partita che a volte quando c'è tanta difficoltà per trovare il gol occorre sbloccarla o comunque cercare di portarla dalla propria parte con i calci piazzati. Però Cascico l'ha fatto benissimo perché i 3 gol sono arrivati esattamente in questo modo, calcio piazzato. Frattempo in campo vediamo Tuzzolino e Daricca, non vediamo invece più Sgarlata e Lupo che lasciano il campo proprio ai 2 precedentemente detti. Adesso Palermo calcio a 5, attrazione offensiva con Mineo già da pivot e poi Daricca e Tuzzolino per una formazione tutta tecnica. Vallecchia, Mineo esce bene, Mineo vede il corridoio per Daricca che spreca col mancino. La grande palla di Mineo che per entrato ha fatto vedere subito di che passo è fatto. Garofalo, le finte di Marotta, destro sinistro, prova a passare in mezzo a 2 ma non si passa, oggi può rimanere anche a terra Mineo. Poi Mineo getta la palla fuori, un gesto di sportività da parte del 12. Quel signore con i baffi lo butta fuori, è un bacino rosso. Palla restituita, Rizzuto. Occhio raga, dai. Rizzuto, scende Mineo, sale invece Tuzzolino. Il velo di Mineo viene capito da Daricca, poi si inserisce. Daricca può puntare l'uomo. Tuzzolino, Mineo. Minuto 59 di gioco, manca poco più di un minuto. Pressione. Garofalo in mezzo a 2, si allunga anche la palla, è rimessa a rosa-nero. Sarà una delle ultimissime occasioni, manca pochissimo, ricordiamo. Daricca, Tuzzolino, può puntare la porta, Mineo, prova a girarsi. Palla di ritorno sbagliata, poi lo insegue Vallecchia, più veloce Vallecchia ancora, presente sul suo sinistro. Vallecchia punta, va sul destro, palla al centro, Rizzuto stava sulla linea. Grande intervento da parte di Rizzuto, da parte il contropiede con Tuzzolino, c'è Daricca largo. Tuzzolino vuole fare tutto da sola, fa scivolata. Poi l'intervento irregolare da parte di Rizzuto. Poi ancora punta Marotta, salta tutti Marotta. E scivolata anche Mineo, ma nel frattempo è rimasto a terra Fava. Con il fallo di Rizzuto che era già ammonito, ha rischiato tantissimo. Giochiamo Lino! Ma si è dato in vantaggio, dai! Lino, giochiamo Lino! 4 contro 1 ci siamo fermati, 4 contro 1. 4 contro 1. E io sono avanti. Oh, perché stai fatto intanto, Simone? Nel tempo è rimasto a terra Fava, ha preso una brutta botta dopo la scivolata di Rizzuto. Intanto il cambio dentro Davì, fuori Fabio Mineo. Cambio che dà chiaramente più velocità in campo, con Daricca che si posiziona lì davanti. Minuto 60 di gioco, il tempo è già terminato, ma chiaramente il gioco è fermo già da circa un minuto, poi c'è il break, qualche pausa di troppo. Insomma, ci aspettiamo che possa recuperarsi qualcosina. Signore, quando rientra? La mista è palla nostra, fallo entrare subito. Simo, prendi palla lì, dai, prendi palla lì. Prendi, e sto dicendo Toni, siamo in 3. Ma può fare il cambio, No. È rimessa laterale, quindi di Niners. C'è un po' di confusione in campo. Palla rischiosa, Garofalo. La pressione di Daricca, alza la palla. Poi la controlla, almeno cerca di controllare la palla molto complicata a Marotta. Ma è un minuto quello che manca.
Un minuto, occhio! Occhio! Tuzzolino. Occhio! Davi. Rizzuto, palla profonda, Garofalo in anticipo. Ancora Garofalo, esce Rizzuto, Garofalo, si allarga il gioco. E Rizzuto lotta, riconquista anche la palla. Grande giocata qui del numero 8, Vincenzo Rizzuto. Che cerca i compagni, sbaglia il tocco. Poi spreca malamente Fava, il tocco semplice sul proprio capitano Simone Garofalo. E l'ultima azione probabilmente sarà Rosanero. Tuzzolino, Taricca, può puntare l'uomo, c'è l'inserimento di Davi. Tuzzolino deve puntare, dice la panchina. Daricca, le finte, destro-sinistro, si ferma. Rizzuto. Senza fallo! Daricca. Senza fallo! Davi, prova a girarsi. Poi vede Tuzzolino che calcia. La prende male, ma si continua. Poi Pastore va in avanti a giocare Marotta. Ma finisce così la partita. Perché l'ultima azione è stata quella del tiro di Tuzzolino. Risultato di 3-3. Partita bellissima, molto accesa. Come qualsiasi derby, chiaramente presenta tanti cartellini gialli. Anche qui una peculiarità di tutti i derby. E squadre che adesso con un punto si posizionano con 12 punti. Il Palermo Calcio a 5 invece sale a quota 11 punti il Palermo Futsal 89ers. Noi vi ringraziamo, qui da Marco Genusa è tutto, alla prossima.